La decisione quando è arrivata? Quando una serie di cittadini, dopo 10 anni di consiglio comunale, perché io sono entrato la prima volta in consiglio comunale a 23 anni, hanno ritenuto che ci fosse spazio per una proposta alternativa capace di andare oltre le appartenenze ideologiche e di guardare al bene del cittadino, avendo anche il coraggio di dire che ci possono essere convergenze su alcuni temi indipendentemente da chi fa le proposte. Questo è il nostro modo di amministrare, questo è il modo in cui ci proponiamo alla città. Allora, diciamo subito, lei insomma concorre in veste di candidato di che schieramento e eventuali appoggi? Io sono il candidato del cosiddetto terzo polo, che oggi sicuramente a livello nazionale ha avuto un po' di difficoltà, ma io penso innanzitutto che ci sia spazio per una proposta capace di andare oltre, diciamo, una destra sovranista e una sinistra molto ideologica. A me poi definizione di terzo polo non interessa, perché noi vogliamo essere il primo polo a Treviso, che è il polo dei delusi, di quelli che pensano che ci possa essere una città alternativa attenta alla sostenibilità, all'ambiente e soprattutto alle persone. Cosa c'è in cima al suo programma? Io ho diviso il programma in diciamo, 3 grandi capitoli. Il primo è la lotta all'inquinamento, in particolare le PM10, che sono il grande problema di Treviso, questo particolato che provoca danni respiratori, per cui inquinamento e lotta all'inquinamento. Poi c'è un secondo grande capitolo che io ho chiamato le solitudini che sono i ragazzi che hanno affrontato 2 anni di pandemia chiusi in casa e ci sono delle ferite che ancora non abbiamo affrontato fino in fondo. Ci sono le famiglie, ci sono 5.000 anziani non autosufficienti nella nostra città, e quando un anziano non autosufficiente non trova risposte non è un problema solo perché non esercita un diritto, ma è un problema anche perché molto spesso c'è una famiglia, e nel 70% dei casi una donna, che deve rimanere a casa per fare la parte di accudimento, e quindi c'è un tema anche di giustizia sociale ma anche di produttività. Nonostante questi 10 anni, lei insomma è convinto che valga la pena di scendere in politica, magari anche insomma potrebbero farlo anche altri giovani, no? Io mi sono innamorato, diciamo così, della politica quando ho sentito una frase di Don Primo Mazzolari che ha detto: cosa ve ne fate delle mani pulite se le tenete in tasca? Da allora ho sempre avuto la fortuna di accompagnare l'impegno politico e amministrativo alla mia professione, al mio studio e a tante altre attività. La politica si può fare anche senza avere dei ruoli attivi, ma è una passione rispetto a quello che succede nel mondo, e sono felice perché nella mia lista 1/3 delle persone, dei candidati, ha meno di 35 anni, ma attenzione, sono per i giovani, non per il giovanilismo, sono tutti giovani che studiano, sono giovani che si impegnano, sono a volte anche giovani genitori che si prendono le responsabilità nella propria attività professionale o familiare e che vogliono farlo per la comunità, perché le istituzioni sono ancora un luogo in cui è possibile fare buona politica. Però restiamo insomma un paese, abitiamo in città dove si vota poco. Chi andrà a votare ha una doppia responsabilità: per se stesso, quindi per la propria idea di città, ma anche per tutti coloro che per vari motivi non possono votare ma devono trovare una città pronta a pensare anche a loro. Ultimi scorci di campagna elettorale, intanto insomma bisogna sperare che la gente vada a votare, no? Partiamo da quello. Sì, un appello al voto va sempre fatto, però credo che i veneti, i trevigiani in modo particolare, abbiano sempre dimostrato un grande spirito di responsabilità nei confronti delle tornate elettorali, soprattutto dove si sceglie l'amministrazione locale, quindi i consiglieri comunali, il sindaco, e quindi l'auspicio è che vadano in tanti a votare. E poi noi ci riproponiamo con grande umiltà. Nel 2018 abbiamo cominciato un percorso condiviso, abbiamo attraversato insieme alla nostra comunità uno dei periodi più duri del dopoguerra, caratterizzato dalla pandemia, però allo stesso tempo siamo riusciti a gettare le basi per un futuro importante per la nostra comunità e per la nostra città. Basti pensare ai 104 milioni di euro del PNRR che adesso devono diventare cantieri, servizi e situazioni importanti per far crescere la nostra comunità. Perché lei deve continuare? Che cosa deve finire? Abbiamo davvero tanta carne al fuoco, 71 sono i cantieri iniziati e finiti nel primo mandato, ne abbiamo 14 in corso e 29 già finanziati, al netto del PNRR, che significa rigenerazione urbana, transizione ecologica, digitale. Siamo entrati per 2 anni consecutivi, speriamo nel terzo, tra le migliori 10 città europee per quanto riguarda le politiche ambientali, e su questa direzione vogliamo continuare. Ovviamente un occhio di attenzione sarà rivolto sui temi sociali, quindi sport, cultura e sociale saranno i pilastri del prossimo mandato, anche perché una crisi sociale è dietro l'angolo e noi speriamo di evitarla,
se così non sarà vogliamo comunque governarla con la promessa che ho fatto nel 2018 che con noi nessuno resterà indietro, così è stato e così sarà. Una candidatura ben sostenuta, no? Da tutte le forze, immagino che lei si aspettava l'avrebbero sostenuta. Sì, sono orgogliosamente il candidato unico di tutto il centrodestra unito, quel centrodestra che oggi governa il nostro paese, quel centrodestra che governa Treviso e governa la regione, e quindi squadra vincente non si cambia. Devo dire che abbiamo 4 liste a sostegno, quindi la lista civica Mario Conte, Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia e Coraggio Italia, e sono liste composte da persone per bene che hanno una grande esperienza professionale alle spalle e che vogliono mettersi a servizio della comunità. Lei si sente già vincitore? No, assolutamente, la partita comincia alle 7 di domenica 14, siamo 0-0, non abbiamo ancora vinto nulla, però abbiamo la consapevolezza di essere una squadra certamente forte, con tanto da raccontare di quello che è stato fatto, di quello che faremo e soprattutto di chi siamo. Infine, che campagna elettorale è stata, guardando anche gli avversari? Ma no, gli avversari sinceramente non li ho guardati, nel senso che ognuno racconta ciò che vuole della sua visione di città, le critiche nei confronti dell'attuale amministrazione, ne ho sentite anche tante, molte fantasiose. Noi invece abbiamo puntato al porta a porta, proprio dopo questa intervista andrò a bere l'ennesimo caffè a casa dei cittadini, perché abbiamo voluto rafforzare tantissimo quel rapporto viscerale con la nostra comunità, dove sono i cittadini a parlare, non tanto i candidati, e dall'ascolto dei cittadini partiranno delle iniziative amministrative importanti. Io sono candidato con il sostegno di 6 liste che sono praticamente il PD, Volt, Verde Europa, 3 liste civiche che sono Treviso Civica, Coalizione Civica e Lista dei Nardi. Lei è un neofita della politica? Sì, sono assolutamente un neofita, sono un imprenditore, è da 35 anni che ho fondato la mia azienda. Espressione del centro-sinistra, quindi il suo programma sarà un programma del tutto alternativo a quello che ha avuto Treviso fino adesso. Certamente l'area, a me piace chiamarla progressista, che si confronta con l'area conservatrice, che è populista, in cui c'è un'amministrazione appunto che da molti anni, a parte una piccola finestra, governa Treviso, quindi il bisogno è proprio quello di guardare il futuro, di guardare lo sviluppo, di affrontare la realtà che sta cambiando, non con un approccio che guarda all'indietro, che guarda alla conservazione, ma che effettivamente introduce dei concetti molto più spinti di sviluppo e di evoluzione dal punto di vista sociale, dal punto di vista economico, dal punto di vista urbanistico. Quali sono le azioni della Treviso progressista che lei ha nel suo programma? Allora, la prima azione, dico sempre, che è quella di creare una forte squadra, molto motivata, molto capace di lavorare insieme, perché la prima cosa che ho notato nella politica è stata questo fatto di essere una somma di tanti ego che molto spesso entrano in conflitto. E questo non funziona. Un'organizzazione complessa come l'amministrazione di un comune deve basarsi su un team molto capace e soprattutto di lavorare in squadra, affidabile, che porti a casa dei risultati e che faccia avanzare veramente la città. Crediamo che le auto vadano ridotte, il centro vada dato un respiro diverso, quindi vanno tolte quanto più possibile le auto, fermandole e parcheggiandole comodamente in parcheggi appena fuori le mura, e ne abbiamo già individuati diverse aree che possono essere l'ex Foro Boario, vicino alla stazione, anziché altre zone che si prestano appunto, anche le caserme abbandonate per esempio sono un'ottima opportunità. È necessario sviluppare la rete delle piste ciclopedonali in modo serio, e un trasporto pubblico che va verso l'elettrificazione, verso una maggiore frequenza dei viaggi e un servizio più fruibile rispetto a quello che è oggi. Come si animano invece i quartieri? I quartieri, noi abbiamo nel nostro programma proprio delle sezioni dedicate ai quartieri, siamo partiti da lì, quindi abbiamo dei responsabili di quartiere che stanno raccogliendo le esigenze, le hanno messe giù su un insieme di specifiche iniziative. E in particolare quello che serve è avere dei centri di aggregazione e di socializzazione disponibili a tutta la cittadinanza, e in particolare noi proponiamo di adottare la politica delle scuole aperte. Quindi noi abbiamo un sistema di circa 35 scuole di proprietà del comune che, oltre al programma scolastico normale del ministeriale, possono essere disponibili per ospitare tante altre cose, no?
Qual è il programma che proponete per la città? Allora, il programma nostro si basa su quelli che sono i principi base del nostro partito, che è un piccolo partito nato 7 anni fa a Roma, dopo si è allargato a livello. I 3 principi sono vita, famiglia e libertà educativa. Faccio per dire anche la possibilità di una pista ciclabile in centro, di chiusure di alcune vie e trasformarle in area pedonale, sono orientate sempre sulla famiglia che noi proponiamo, famiglia giovane, con bambini. Teniamo in piedi l'ospedale del quale siamo orgogliosi, l'ospedale di Treviso è stato rinnovato ultimamente con grandi spese, però dobbiamo ritornare a una medicina del territorio, quello che in questi ultimi anni, anche causa il Covid, ma era anche da prima, si avvertivano un po' gli scricchioli, si è abbandonata la medicina del territorio, della figura del medico di famiglia. Come si può fare in centro a Treviso un centro di salute mentale dove ci sono medici di base, specialisti, infermieri, psicologi, senza creare di parcheggi idonei, cioè l'idea classica come poi la famigliola con bambini, oppure l'anziano, ancora peggio, il disabile, cioè accedere a questo centro di salute in centro a Treviso quando non può parcheggiare, cioè è un assurdo. Quindi l'idea nostra è quella di condizionare eventualmente questi centri di salute che siano collocati in aree serviti da una buona viabilità e da una buona possibilità di parcheggio. Per quanto riguarda le famiglie, dare 1.000 euro al mese alla donna che fa figlio. 1.000 euro al mese alla donna che fa figlio, non vado in cerca di sotterfugi, alla donna direttamente. Questo progetto, dunque 1.000 euro al mese per 8 anni. Praticamente nessuno riesce a capirlo, non andiamo a togliere qualcosa alla donna che lavora, che ha i suoi diritti, tutto quanto. Aggiungiamo questa possibilità per le donne che non hanno la fortuna di lavorare. A livello di Treviso è un'idea che mi è venuta, facciamo un piccolo reddito di maternità, cioè diciamo alla donna, proponiamo alla donna, se io dovessi diventare sindaco sarà il primo atto che faccio, ti diamo 500 euro al mese per un anno tu che hai il bambino. È un aiuto, chiaramente chi non ha bisogno dei 500 euro, in base al fattore famiglia gli diciamo no, a te i 500 euro non li diamo. Alla coppia o alla ragazza anche sola che invece ha bisogno di un aiuto, questo può essere dato. Infine, per vivacizzare la città? Allora, l'idea nostra per vivacizzare la città è quella di trasformare la città, che ormai è un paese di quarantenni o di anziani che vanno a camminare per le nostre strade, se fosse possibile, è una visione che abbiamo, se fosse possibile trasformarla in una città di coppie giovani con bambini, credo che allora sarebbe una città ben più vivibile. Maurizio Mestriner, candidato del Movimento 5 Stelle e basta. Movimento 5 Stelle e Unione Popolare. Siamo riusciti a fare un'alleanza finalmente a Treviso. Un banco di prova anche a livello nazionale, un test per noi, ma siamo contenti perché ci siamo trovati non a spartirci poltrone o idee di poltrone, ma ci siamo trovati subito in accordo su tutti i temi del programma. Quali sono i punti del vostro programma, cioè quali le priorità per questa città? Allora, noi punteremo fin da subito sulle comunità energetiche. Il tema della transizione ecologica si cala immediatamente nella realtà trevigiana, porterà dei benefici immediati, cantieri veloci da attuare, ci sarà un percorso partecipativo tra il pubblico, il privato, le imprese, riusciremo a far rete e quindi condividere l'energia partendo in primis da investimenti pubblici, da piazzare pannelli fotovoltaici quindi sui tetti degli edifici pubblici, posso pensare alle scuole, edifici del comune e altre pertinenze di suolo pubblico. A questi si aggiungeranno i privati con i loro pannelli, chi li ha, chi non li ha, lo stesso vale per le imprese e l'invito è aperto anche alle parrocchie, cioè vogliamo fare comunità, è una parola bellissima e la possiamo unire a energia e quindi combattere anche la povertà energetica per molte famiglie che fanno fatica ad arrivare a fine mese per pagare le bollette. Cercheremo di mettere le basi per aprire appunto questa rete di dialogo con i cittadini in ogni quartiere. Faremo delle piccole comunità per ogni quartiere ben distinte e riusciremo quindi a calarci nella realtà
dei quartieri per aprire un dialogo di partecipazione collettiva. I fondi del PNR, i progetti sono già stati tracciati, come pensate eventualmente di intervenire o se vi vanno bene i progetti in atto? I progetti in atto vanno bene e bisogna essere sicuri di portare a casa quei soldi. Devono essere fatti bene, difatti noi pensavamo ad aprire un osservatorio sulla legalità e che servirà in primis per controllare appunto come verranno spesi i soldi del PNRR a Treviso. Io speravo arrivassero molti più soldi per aprire ad esempio asili nido, perché Treviso è sotto soglia per la percentuale di copertura di asili nido per le famiglie. Questo è un grandissimo problema quando si pensa che la natalità è in forte calo, le famiglie fanno fatica a trovare di che vivere a Treviso perché costa sempre di più, ma è difficile andare a vivere in un territorio che costa tanto e ti offre anche poco. A chi ci deve vivere ha bisogno di servizi, quindi gli uffici dovrebbero ritornare a Treviso. In passato sono state fatte delle mosse azzardate portando fuori città i servizi trevigiani e creando dei buchi neri che hanno svuotato di fatto la città. Quindi servono servizi in centro se vogliamo che le famiglie tornino in centro, altrimenti sono solo chiacchiere e andremo in una direzione che è quella di Venezia, di grande città puramente turistica, dove le botteghe di quartiere muoiono e vivono solo i grandi centri commerciali.